buongiorno, adesso costruisco una panca, che vai a prendere? Siamo qua, la mettiamo qui Siamo qua Ma? Ma mi tiene me? Sì È giusto Prova, prova Stamani prendiamo il zupp Ce la fai? O vengo io? Un'oliva Ma che boccona Mamma mia che boccona Vieni, vieni a bere questa bella acqua fresca Diamo un bacino Amore, sembra che partiamo per 15 giorni Andiamo in spiaggia giù È subito lì Teddy, te quale zaino porti? Nessuno C'è sempre una cispia di occhi Ora gli lavo il viso Siamo carichi, eh? Stamattina in tutti i sensi Carichi di spirito, carichi di borse Fa caldo È già caldo Giubbottino di teddy L'abbiamo preso Guarda lì, che caricata di roba stamattina Ma è un carrello, davvero Guarda, ci manca il carrello Ma... Un carrello ci starebbe Però è elettrico, eh? Ma... Almeno va da sé Ma ci sta un posto, lì? Andiamo Un po' di vento c'è però Va bene, facciamo Tadà Teddy Anche te, eh? Ora sulla tavola Via, bisogna andare a trovare una pompetta elettrica per questo Meno lo gonfiamo Vabbè, ma in questo modo faccio un po' le spalle Ah già, giusto Ma le scarpine Vado senza Ora gliel'ho trovata in valigia Va senza Tu non vai? No, no mamma, stamani no Eh? Vuoi andare anche te? Aspetta, ti metto il giubbottino Fermo lì Aspetta Amo Ecco anche lui Aspetta, gli metto il giacchettino Guarda Guarda Giubbottino messo Ciao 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 Stai in ginocchio, va? Ciao Teddy Amore vai te? Vai Vai Tieni mettiti questi occhiali qua Che là si vede un fondale bellissimo Occhiali polarizzati, bomba questi Guarda che fondale Ciao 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 Oh E' partita aggressiva eh la Mary stamattina Anche la boa si è legata dietro Diceva a cercare la cena Vediamo eh Io gli ho dato la GoPro Così almeno rimane tutto documentato Perché Se poi arriva con un pesce Metti che è andato a comprarlo Da qualche parte Almeno abbiamo le prove E' la noce dalla mamma corri Ehi senza Senza Giubbottino Non ha fiducia eh Sì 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 Aveva la zantina Faceva così Vedevo dal sotto Vedevo dal sotto Anche adesso Ora gli metto il giubbottino così Ora gli metto il giubbottino così Sì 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 Allora dopo passiamo di lì Perchè le cose semplici Ma poi a dirsi E' più a dirsi che a farsi eh Bravo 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 Se ti sembra modo Sì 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 Vediamo Vai Comunque è un po' più ripida però è più veloce eh Sì C'è anche lo zaino Uff Via Sì Oh e devi scendere eh Sì Devi scendere Teddy eh Guarda ora era pulita eh Andiamo Un toccarecci Un toccarecci E lui passa su Poi ci vuol poco a porta via te eh C'è anche la tavola C'è anche la tavola Che ti fa da vela Dai che c'è le scale sembra ma Sono a piedi scarsi eh Però Va benissimo Oh Cambio di posizione Aspetta cosa ci siamo messi Va bene no qua Comunque bisogna di creare quel buio davanti Adesso lo creiamo Certo che va bene Cioè basta una posizione a sciacquata eh Eh ho un pochino da toglierci un po' di sale Poi Sempre le famose zanfine eh ci sono Vedrai fa caldo eh Aspettando capri al supermercato Facciamo un po' di rifornimento di acqua Perché Iniziamo ad essere bassi eh L'acqua Lo scuditronista La coca cola No la coca cola No la coca cola No i cetrioli Ragazzi sono quasi a dieta Io ve lo voglio dire Oggi ho mangiato Oh ma siamo neri eh Guardia Eh questo sta male Ho mangiato i cetrioli Il pomodoro il tonno Anch'io eh Non ci crederete Ho mangiato Anche lui Ora ho bevuto un bel centrifugato Di frutta Però lui mi scenderebbe anche un pezzettino di schiacciata Una bella fetta di pizza No Stasera stasera facciamo un po' di pasta Che da smertire Ci accalda anche lui eh Ma lui poverino è stante Stante Questa mattina ha nuotato anche poco Vieni Ci vediamo dopo Ciao Ciao Comunque qua va a finire si rischia l'esplosione eh Cioè i bluetti Con il drone a caricare Attaccato ai pannelli solari E di qua ci abbiamo invece Il frigorifero Attaccato alla batteria della macchina Ovviamente staccata Almeno non Si scarica solo quella La pompa dell'acqua già modificata Perché l'acqua la pigliamo dalla tannica lì sopra Con le mie mutande appese La Mary che travasa le bottiglie per Teddy Abbiamo fatto la spesa comunque Cosa abbiamo comprato? Pane, carasau Beer, coca cola Da bere Perché poi da mangiare ce l'abbiamo Comunque il drone a caricare perché Ho fatto prima un volo qua Almeno Come avete potuto vedere Però si è scaricato Perché noi Non si ha tutta questa Cosa di caricare sempre Ted Dopino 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 Momento cultura Momento cultura Qui siamo a Villa Simis Questa è la vecchia fortezza Ma è semplice Qui alcuni secoli fa Combattevano Per proteggere le coste della Sardegna Dalle incursioni dei pirati Dagli sbarchi Ecco Bello il fatto il momento cultura Ragazzi Buonasera L'aperitivo Con noi Aperitivo Una vassoiata Di schifezze Con Teddy che mira Si è riempito di gente Sperando in un tramonto Che doveva essere bomba Invece Si è coperto di colpo Il cielo Quindi Quello che si vede è questo qui Un posto fighissimo Però Se fosse stato il tramonto Come si doveva Sarebbe stato ancora di più Non si può mica avere tutto Ah Comunque Penso che stasera Sia l'ultima sera Che siamo qua Anche perché insomma Ci siamo concessi Un paio di giorni Di relax Con il mare Abbiamo Fatto un po' di bagni Un po' di Suppe Un po' di maschera Le pinne Insomma Non ci siamo risparmiati No Poi ci sono uscite un paio di cose da fare Nelle prossime giorni Che vedrete in questi giorni Quindi Il nostro viaggio domani prosegue Continueremo ad andare un altro pochino più avanti Direzione Cagliari Poi vediamo Poi si vedrà A domani Grazie a tutti